Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare nel pianoforte. Oggi vediamo una canzone di Vasco Rossi che è Rewind. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di tre accordi solamente, che sono Sol maggiore, quindi se questo è il Do, dove ci sono i due tasti neri a sinistra, Do, Si, La, Sol andando indietro, Sol, Si, Re, forma il Sol maggiore, poi avremo proprio Do maggiore, Do, Mi, Sol ed il Re maggiore accanto, Re, Fa diesis, La La canzone rimane soprattutto sull'accordo di Sol per molto tempo e il Do e il Re sono dei passaggi che fa ogni tanto. Vediamo come fa. A meno che non sia davvero, pensando solo a te, ogni respiro, ogni momento che vivo, la potete portare così o più lenta. A meno che tu non sia l'unica, l'unica per me, le altre le vedo, Do, Re, le altre sì che le vedo, e si torna sempre al Sol. La canzone fa sempre così. Ma te ti sento dentro come un pugno e rimane sul Sol. Quando ti vedo ballare, vorrei morire. La stessa cosa anche più avanti, vorrei stringerti le braccia, le braccia attorno al collo e baciarti, Do, Re, baciarti dappertutto. Si ripete ovviamente sempre allo stesso modo anche la parte dove rallenta. Mi aiuto con le illusioni e vivo di emozioni che tu, Do, Re, non sai nemmeno di darmi perché tu vai vai. Sempre Do, Re e Sol e la canzone è veramente sempre, sempre così. Bene, come abbiamo visto, è una canzone molto semplice da suonare questa al pianoforte. Vi lascio comunque in descrizione un link su dove trovare il testo con gli accordi, poi altri due link per imparare gli accordi al pianoforte di puntate presenti su questo canale e inoltre la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!